è morto un sogno si è infranto come un ragazzo che diventa adulto come un cuore colpito da un proiettile mi si è spezzato nell'anima conficcando i suoi pezzi tagliando a caso con precisione o come un incudine sul cuore e il mio spirito vuole straripare dal corpo deve trovare pace ma cerca un conforto che non esiste è morto un sogno sarà un lungo lutto è morto per sempre e devo fingere di ritrovare la pace l'ho sepolto in profondità l'ho sepolto bene so dove andare a pregare per lui lì per sempre continuerò a piangerlo